Scusi, signore. Per la miniera di Mamburgo. Welke wilt u? Er zijn verschillende. Nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vincenzo, parlaci un po' te in francese. Sì. La mine de Mamburg. Il campo degli italiani. Camp des Italiens. Ah, le camp des Italiens. Vous voyez la maison rouge là-bas. Suivez la ligne du chemin de fer. Attention de ne pas vous faire ramasser par le train. Vous passez au-dessus du pont et c'est à droite par là. C'est par là? Oui, c'est par là. Sigaretta? Merci. Che vuol dire merci? Merci. Grazie. Grazie vuol dire. Grazie, se ne accorge quando la fuma. Ma tu non c'avevi la valigia? La valigia, pare, Mingo. Ehi, ma il treno parte e quello rimane sopra. Vincenzo! Vincenzo! Ehi, Vincenzo, hai capito bene dove dobbiamo andare? Se ha detto par là, sarà par là. Temo che piove. Ehi, amico, dove si va per andare a dormire? Là in fondo dove c'è scritto cantina. Grazie. Salute. Ehi, di, Vincenzo, qui c'è un morto. Ah, mi sa che questo non è mica morto di sete. Ehi, amico, ne hai bevuto qualcuno di bicchiere di vino stasera, eh? No, io non posso bere. Perché? Non posso bere il vino perché mi fa male alla gamba. Sono un ferito della mina io. Te, ciappa. Demo. A me il vino fa male, ragazzi. Su. Non lo posso bere. E allora cos'è che bevi? Acqua? Per carità, chi beve acqua e non mangia casca per terra. Grazie ragazzi, non state a incomodarvi che io non casco per terra. Ben, ciao. Siete di nuovo arrivati? Sì. Volete qualcosa da mangiare? No, siamo stanchi, si può dormire subito. Misterina? Sì, papà. Accompagnali su, nella camera del siciliano. Va bene, volete seguirmi? Sì. Buonanotte, fioi. Buonanotte. Un bicchiere di vino. Te godito che prima ti vedevi da pagare i 10 di stasera. Quelli non si contano, ostete adesso. Permesso? Avanti, bionda. Qua che ne sta 3. E uno che ne sta più avanti. Beh, ci vengo io là. Ehi, non ci avete una stanza col bagno? Gavi sempre voi di scherzar voi altri. Ehi, buonasera, bellezza. Buonasera. Ma siete tutti italiani? Sì. Bene, così ci faremo compagnia. E qua cominciavo a sentirmi un po' troppo solo. Ma come? Con tutte quelle donne attaccate al muro? Siete voi nuovi? Sì. Nel, stamattina andiamo nella fossa. De Platies. Che vuole? I numeros. Ah, questa. Ya, datemi i vostri numeri. 127. 171. 165. 130. Svelti, dopo sale il carbone non si può più scendere. De Helm. Cosa? Il cappello. Metti dritto il cappello. Svelti, svelti. Oppete spille. Questa è la maschera antincendio. Attenzione, se la scassate pagate 70 fiorini, eh? 70 fiorini? 10.000 lire. È un po' cara sta maschera. Ehi, Carl, sto fute? Ja. Fuori i fiammiferi. Non fumo, mi dispiace. Meglio perché con fiamma la mina salta per aria. Boom, tutti morti, capito?
Facciamo bene. Sì, Vincenzo, che ci mandano a zappare la terra qua? Oh, guarda, è arrivato l'asilo! Buon divertimento, ragazzi! Morion, attento che non si sporcano! Spiritosi. Schnell, schnell. Allora, e tu? Che fai? Avanti. Andiamo, andiamo. Trecca! Dentro, secondo piano! Prima galleria. 180. Trecentosei. Cinquecento. 750. Quando riparano questa gabbia? 950. 1035, terminus. Un momento, prima escono quelli di sotto. Ali! Fuori! Oh, ragazzi, non facciamo scherzi, fuori le sigarette! Ale, monta la gabbia! Qui la paura non esiste, andiamo al fronte! Attenti alla testa, che il cavo ve la porta via! Ehi, Gioa, cos'è che ti vende? Abbassate la testa, siamo in galleria. Ehi tu, la pala! Ah, Remingolo, lasciate in ascensore. Delegato, vieni qua. Accompagna i nuovi alla taglia. Io torno indietro con questo, andiamo. Vieni con me. Chiudi la finestra dopo. Va bene. Tu, vieni qui. Ale, subito telefono al giorno per riparazione. Presto. Va bene, Napoleon. Ale, siamo in ritardo, vieni. Passa a sinistra. Remingolo. Attenzione che ti scassi le corna. Attenti quando passa qualcuno, capito? Per dove?
sfiacca, eh? Faccia dire a quello di sopra che lo buttino il carbone. Ferma il motore. E furioso. Guarda che c'è uno da accompagnare al fronte. Attenzione che è la prima volta. Vincenzo, vieni qua. Vai con quello. Ale. Di un po', di che razza sei tu? Greco? Io? Italiano? Allora va bene, vieni con me. Sì, vengo. Dai, su! Guarda che ti ho trovato una buona taglia, eh! Forza, dai! Così, ecco! No, più sotto, così! Va bene, su! Cerca di guadagnarti la giornata! Ciao! Cosa succede? Pai! Cosa? Mangiare? Sì, sì, mangiare. Ah, ho capito. E allora andiamo a mangiare. Coraggio, coraggio, bellezza, che anche questa settimana è passata. Ah, sì? Eh già, domani è giovedì, venerdì ci danno la fiscia, sabato i soldi e domenica tutti fuori. Vai là! Beh, come va? Per me? Di un po' la verità, c'hai voglia di squagliartela, no? No. Perché? Sai, tu hai i primi 5-6 anni e dopo ci si abitua. Tu da quando lavori qui? 5 anni. 5 anni? Sì. Avrei messo da parte un sacco di soldi allora. 480 fiorini. Ma di debito però, con la cantina, pago a scalare. Ehi! Ciao Vincenzo. Ciao Salvatore. Ciao Antonio, ciao. Ciao Vincenzo. Bene. Quanti metri di carbone hai fatto? E che ne so io? Il carbone continua a cascare da tutte le parti e non finisce mai. Federico!
Come oggi siete andati avanti così poco in questa taglia? Ma perché il terreno non tiene? C'è troppa pressione, dobbiamo puntellare molto. Cerca di fare uno sforzo dopo la pausa, arrivata almeno a 3 metri. A lei al lavoro. Ciao, Vincenzo. Ciao. Ciao. Ehi, Porion! Che vuoi tu, siciliano? L'avete già fatta la squadra di sorveglianza? Sempre lo stesso con te. Vuoi molto argento, ma pochito lavoro. E per via che c'ho una famiglia numerosa. Di puttane. Chissà in che cosa li dobbiamo spendere i soldi noi altri secondo lui. Vero Mustafa? Dammi un po' di caffè, vai. Va bene, non fa niente, va, guardiamo d'occhio. Dammi un palo grosso. Tu non preoccuparti, va, torna a lavorare. Siete sempre i legni troppo piccoli voi altri per fare meno fatica, eh? Dammi l'accetta! Ecco, dai! Finisci tu qua! Dammi un altro palo che vado a guardare più in fondo! Ehi, Federico! Guarda che qua continua a piovere, dai! Che facciamo? Porca bestia! È la terra che non tiene, è meglio spogliarcela, ragazzi, presto! Ehi! Oh, Sei ancora vivo? sì, ma Sei ferito? no, credo di no. Beh, tanto meglio, ce la siamo cavata, va. Ehi, là sotto c'è qualcuno. È Salvatore. Bisogna fare qualche cosa. Tiriamolo fuori. Ma sei matto, se scaviamo crolla tutto, crolla. Ormai è inutile. Vediamo piuttosto se troviamo un buco per uscire di qua. Dai. Muoviti piano, porca miseria! Ehi, qui c'è un altro. Chi è? Ehi, è Mustafa. Dai, buono Mustafa, risparmiati il fiato, vai. Tirati indietro tu, fammi vedere. Oh, bene, capito, va, tanto non c'è niente da fare. È meglio aspettare che vengono a cercarci. Dai, sdraiati contro la parete, va. Dalla parte del carbone siamo più sicuri almeno. Oh, spegni la lampada, che basta quella di Mustafa per vederci, è meglio risparmiarli. Beh, va bene, là. Adesso l'importante è di rimanere calmi, eh? Tanto ormai hanno già dato l'allarme e sanno dove ci troviamo. È una questione di qualche ora e ci tirano fuori. È vero, Mustafa, che ci tirano fuori? Porca d'una miseria, erano 10 mesi che non succedeva un guaio.
Ma quello fa crollare tutto! Fermalo! Fermalo! Ah! Ragazzi, ci abbiamo l'aria, oh! Senti, Mustafa! Oh, povero diavolo, è rimasto sotto con le gambe. Dai, coraggio, Mustafa! Dai, che adesso ci abbiamo l'aria! Possiamo resistere finché vogliamo, Mustafa, va bene? Dai! Oi, Teresina, vien da basso. Oi, Teresina, vien da basso. Oi, Teresina, vien da basso, che arriva il tomo roso. Oi, Teresina. Ehi, guarda che io ci ho l'orologio nella testa, sai, e mi sbaglio di poco. Saranno 8 ore che siamo qui dentro. Vuoi scommettere? Beh, ma tu non parli mai. Cosa vuoi che ti dico? Beh, di dove sei? Non so nemmeno di dove sei. Di Rovigo, della provincia, Lendinara. E come ti chiami? Vincenzo. Rossi Vincenzo. C'è gente a casa o sei solo? C'ho gente, sì. Mio padre, mia madre e 7 tra fratelli e sorelle. Osterio. Senti, cos'è questo rumore? Ma questi sono i martopicchi! Stanno venendo! I martopicchi, ehi! Ehi, Mustafa, sono i martopicchi! Te l'avevo detto che ci tiravano fuori! Porca miseria! Dai, questa è finita, ragazzi. Ormai è inutile fare delle economie, stanno venendo. Possiamo anche sprecare l'illuminazione. Ah, miseria. Però adesso cantiamo tutti quanti, ragazzi. Dai, Mustafa, canta anche tu. La conosci questa? Bésame mucho. Come si fuera esta noche, l'ultima vez. Bésame mucho. Come si fuera esta notte, l'ultima vez. Che giorno siamo oggi? Giovedì. O forse già venerdì. Basta che ci tirano fuori per sabato. Perché per sabato? Perché ti faccio vedere io cosa facciamo sabato. Andiamo a Amsterdam, ci facciamo una di quelle mangiate e dopo ci troviamo 2 ragazze, le più in gamba, e ce le affittiamo per il weekend, che da queste parti sarebbe dal sabato fino alla domenica sera. Ma e come le affitti? Non ti preoccupare, lascia che ci tirano fuori, poi ti faccio vedere io come si affittano 2 ragazze. Allora va bene, siamo d'accordo per sabato, eh? Va bene. Va bene? Allora qua la mano. Ecco. Ehi, l'aria non passa più. Vuol dire che si è rotto il tubo dall'altra parte. Vacca bestia. E adesso come si fa? Cosa vuoi fare? Aspettiamo. Tanto ormai è questione di ore, forse di minuti. Credi che ci staranno ancora cercando? Lo sa, quel porco demonio. Cosa stanno facendo? Giorno è oggi? Sabato. Cosa ti avevo detto? Che ci tiravano fuori per sabato.
Bravo, bravo, in gamba, eh! Un pochettino! Ah, povero Mustafa. Adesso dai, su, Federico. Fatta la colletta per recuperare la corona. Beh, non fa niente, vuol dire che ci libereremo alla salute, va bene? Ma per tutti quanti ce ne avrebbero pleni, però. Uè, sei pronto? Beh? Ma cosa fai? La valigia? La valigia. Sì. Ma allora te ne vai via. Te l'avevo detto che tornavo in Italia, no? Ah, ma però sei un bel traditore. Cosa avevamo detto giù in miniera? Che andavamo a Amsterdam. E allora? E allora andemmo a Amsterdam. Ah, Ma dopo parto. ma dopo però, beh. Sì, dopo. E allora così va bene. Andiamo. Vedrai, stasera siamo aspettati, caro mio. Ehi, Vincenzo! Senti. Qui, Federico, che fa? Te ne vai senza bene alla salute. No, che ogni promessa è debito. Giovanni, altri due. Ma questi li paghi tu, perché i soldi della colletta l'abbiamo già bevuti. Mettili sul mio conto, lei. Guarda che con questo fanno 500 fiorini giusti di debito sei. Voglio vedere quanto Va mi ricarichi. bene, poi Vincenzo, vieni qua. Prendi il bicchiere. Ragazzi, salute! Alla salute di tutti! Salute! Ma vino me frega nessuno, perché io sono italiano e so cosa che è il vino. E allora cosa aspetti a rompergli la testa per gli imbroglioni? Vai, rompigliela! Non è che rompo il muro che rompo. Ma così sei te che ti rompi la testa, no? Ehi, Vincenzo, e per me non c'è niente da bere. Oh, ciapa. Allora parti. Sì. Si vede che non ti piace il paesaggio? Dai, andiamo, che sennò perdiamo il treno. Arrivederci, ragazzi. Ciao, Federico! Oh, Vincenzo, allora parti. Se passi dal mio paese, di che non stiano in pensiero, perché al massimo fra 2 o 3 anni ci rivediamo. Coi soldi, io sperando. Ciao. Ciao, Giovanni. Ciao, Vincenzo. Salutami l'Italia se trovi qualche modo. E mi? Ma tu sei bionda, non sei mica mole. Addio. Addio, ragazzi. Addio. Ciao. Addio. Addio. Ciao Vincenzo. Ciao. Dai, butta la palla. Una volta sì che ero campione, caro mio, altro che adesso. Andiamo, vai. Kom je even bij me? Zo wat krijg je niet meer. Hij is het CNA, topverdediger. 2 krijgen jullie reductie. Nee? Wil je genieten? Hé schatjes, kom je even bij me? Ma quello lì dentro cosa fa? Ma come cosa fa? Ma quella è in vendita. Vai dentro, ti metti d'accordo sul prezzo, tiri le tendine e la compri. Come 1 chilo di parmigiano. Uè, però non cominciamo a fare gli italiani, Buttarci sulla prima che ci capita, che poi dobbiamo sopportarla fino a domani sera. Ah. Per fortuna che Federico c'ha l'occhio clinico. Questa è roba di lusso, però, Guarda quello, sta a vedere. Hai visto? Ha trovato il compratore. Toh, guarda questa. Se vai dentro è capace di prenderti le misure e di farti la maglia anche per quest'inverno. Hey, knappe, kom eens boven. Casomai se metti l'ascensore veniamo a trovarti, Quella lì farà almeno 20 kg a coscia, scommetti. Ehi, nonna! Beh, guarda che torneremo a Natale, Così intanto ci prepari l'albero, va bene? Sì, ciao.
Nee, knappe. Passo dopo, bionda. Ehi, hai visto come ci guardano, eh? È inutile, l'olandese sente subito il prodotto italiano. Guarda un po' questa lì. Come la trovi? Sembra fatta a mano, no? Niente da dire. Bell'occhio, bella coscia, bella bestia, ciò. Dai, vieni che te la presento, dai! Federico! Dì, guarda che forse chiamano te là. Ehi, Federico! Uè, ciao! Sì, vengo subito! Sei veramente conosciuto qui, eh? Beh, sai com'è. Dai, entra tu, va. Dio per il sabato e la domenica gli offri 200 fiorini. Vedrai che si fa i salti dalla gioia, si fa. E va, no? Sì. Ehi, smecherige boef. Già mi fa le corna, eh? Ma no, ero con un amico, là. Ah, sempre balle mi racconta. Neemt u er een? Grazie, ma io non capisco niente. Sono italiano. Ah, italiano. Sì. Italiano poco pregare. Neemt u er nog een? Grazie. Grazie. Ah, meneer? Ah, sì. Ecco. Ciao. Uè, ma tu sei ancora qui? È entrato un altro? Ma porco mondo, sei proprio un ragazzino, Dai, andiamo, adesso ti faccio vedere io come si fa. Vieni. Ehi, buonasera, bionda. Come va? Goedenavond. Ah, già è vero, questa qui non capisce l'italiano. Spagnolo? Ik spreek Hollands. Ma come ti metti d'accordo con questa? Come ci parli? Non ti preoccupare che io ho il linguaggio internazionale, sta a sentire. You, Sleuten, You, valigia. E io, mio amico, you, and Corey, weekend, Lostrek, va bene? Jij, gek. Mi sbaglio o questa ha raggadito che siamo matti? Ma no, vuol dire che mi sono spiegato male, sta a vedere adesso. Io, mio amico, tu e Corri, weekend Lostrek. Ma, amico mio, dare te tu Endre Floring, Va bene? Capisci adesso? Ja, capisce. Hai visto? Jij, Sì. Lostrek. Sì. Ik blijf hier. Senti, io non capirò il linguaggio internazionale, ma quella lì l'ha detto che di qua non si sposta nemmeno con le cannonate, garantito. Scusa, ammiraglio, ma non vedi che qua è occupato? Se ti ha detto di no, è inutile insistere. Non è vero, bionda? Demo. Aardig gekletst. Hé, hey, hoeveel moet het kosten? Ja, je zal er geen spijt van hebben, hoor, meid. Je weet niet wat je ons mist. Ben je geen grote... Beh, ma si può sapere, io te non ti capisco. Mi fai fare tutta questa fatica. Ma con quella bisogna insistere, scusa. Certo che se tu stai lì come un palo.
Ancora un po' me la mandavi a quel paese, me la mandavi. Oh. Con la nordica non è come con la donna italiana, scusa, Insomma, ci vuole un po' più di delicatezza, hai capito? Beh, andiamo a trovare Corey, va. Ehi, yo! Hallo, May? Entra. Ma dove è andata a finire questa qua adesso? Ah, ecco, guarda. Ci ha preparato il caffè. Ehi, Corey, questo è il mio amico Vincenzo e questo è Corey. Piacere. Renam. È mezz'ora che vi aspetto. Adesso il caffè è freddo. Ma è perché il mio amico stava parlando con quella bionda lì, quella vetrina vicino, sai? Chi? Ehi! Ma allora sei proprio matto. Vuoi divertire il tuo amico e lo porto da quella là? De Gert. Hai combinato almeno? No. Quella credo che ha voglia di venire con noi come io di buttarmi in acqua. Chi si crede di essere quella? Miss Universe? No. Meno male che ci sto io, che trovo uno che va bene. Non uno di queste così facili. Uno di classe. Una studente ti trovo. Mi cambio e torno subito. Senti, io non so se quella lì se ne intende di studente, ma se questo qui è un caffè, io sono il direttore della mina. Comportatevi bene, perché qui ho delle conoscenze. Avete capito? Beh, allora già che siamo qui, 3 birre per me è una doppia. Oh! Per fortuna che c'hai delle conoscenze tu qui, Ma siete voi italiani troppo impazienti. Le donne non sapete guardarle. Non le sappiamo guardare. Chissà tu con cosa le guardi le donne. Guarda che qui se c'è uno che ti può aiutare in fatto di donne è il sottoscritto. Perché se tu permetti, io sono della Giulia, terzo Alpini. Non so se mi spiego, va bene? Souvenir o Beola. Ehi, amico, qui è meglio che tu parli italiano perché in turco non ti capiamo, Ah, siete italiani? Sì. Allora un piccolo di corda dell'Olanda me lo comprate. Alberto Sant'Andrea vi dà la garanzia per un anno. Mannaggia, sti puperti. Ma guarda, e mi dicono pure che sono tedeschi, ma guarda che roba. Vatta affidate sto olandesi. Ma tu di dove sei? Di Roma? Di Roma. Temporaneamente mi trovano là. Ah, sì? Ma a tempo un banalissimo anno e sfondo in America. Ah, e con cosa sfondi con questi pupazzi qua? Puoi scherzare? Col canto io sfondo. Anzi, se permetti, ti faccio sentire una piccola canzone del sottoscritto. Una modestissima composizione d'Alberto Sant'Andrea. Senti. Un'altra birra. Bambina d'Amsterdam. Su, dai, andiamo via. Che io per l'opera c'ho una negativa, c'ho. Ma tu non paghi? Ah, sì. Dimmi, t'amo con tutto il cor, bambina d'Amsterdam. Wil je een zakje patat? Nee hoor, geen patat. We hadden afgesproken het aan restaurant. Nee, ik heb Sempre delicato il tuo amico. Oh. Caro mio, se continua così, ci prendiamo questa qui metà per uno. A metà per una piglia tua sorella, piglia. Semmai sono io che ve ne scelgo una fra voi due. E non farti illusione, il tuo amico è molto più simpatico di te. Anche se non parla molto. Oh, ma tu non parli mai. Se parla Federico, non basta. Hai visto, ha ragione il tuo amico e magari combina più di te. No, non ce n'è più. Oh, ho capito, a te ti piacciono le stangone, Vieni un po'. Oh, non scaldarti troppo, perché stasera le stangone sono per il tuo amico, non per te. Va bene, andiamo, vieni. Dai, andiamo che la c'ho. E che, ci hai messo le radici?
meglio che cambiamo liquido perché la birra riempie ma non fa allegria. Cognac? Cognac? Cognac. Allora digli 3 cognac, ma per me uno doppio, 2 cognac and double. For me and tonic. Conto vocale. E vai. Scusi, vuole ballare? Danza? Ballare. Balla bene il tuo amico. Meglio di te che balla come un elefante. Dopo ti faccio vedere io come si balla, va. Uè, ma questo sarebbe doppio? Ma questo va bene tanto per l'assaggio, scusa. Lo voglio così, lo voglio. A will and double cognac. Ecco, doble. Vuoi venire con me, mio amico? Weekend. Als ik een Hollands word, begrijp ik het niet. Vabbè. Goed hoor. Beh, e allora? Cosa vuoi? Come glielo spiegavo io a quella di venire con noi altri? Oh, ma non ci sai proprio fare con le donne tu allora, Se vedete, no? Adesso aspetta che ci parlo io, sta a vedere se lo combino io, sta a vedere. Ehi, bionda, tu dance con me? Oh ja, ja. Hé, wat wakker vriend, beweeg je been een beetje meer. Kom hier, ik zal het je leren. Dai Federico, piantala che adesso ce ne andiamo. Lascia perdere. Ma non vedi che E ricordati che a me queste cose non me le fa, se no ti cogli i connotati, va bene? Guarda che a me i connotati non me li cambia nessuno, io parlo con chi mi pare e poi devo aiutare il mio amico a trovare una ragazza, va bene? Questa cosa per trovarsela da solo. E io glielo devo trovare. Dai Federico, piantala. No, no, tu sei mio amico e io te la devo trovare la ragazza. Ha visto cosa vuol dire essere gentile con le donne? Ha visto? Paghi adesso, paghi tu. Se ti immagino che noi facciamo a metà per uno, come al solito ti sbagli. Hai bevuto come una spugna. il resto, No, lì non ci vado nemmeno morta. Perché? Ma perché sono tutti... Dai, dopo mi Goedenavond, kunt u zitten? No, vado al bar a rinfrescarmi la gola. Aan de bar, oké. Permesso. Ehi, capo, 3 ginepri. 3 ginevre? Sì. Lui mi hanno lasciato solo, eh? Non fa niente, bevo io per tutti, eh? Ascolta un po', tu non conosci una ragazza disponibile per un weekend, per un mio amico? No comprendo, signor. Già, è vero, tu non capisci l'italiano? No, signor. Yo soy español. Non fa niente, tanto Spagna, Italia, basta che se mangia, eh? Perché io sono italiano, della Giulia. Salute. Prost. Salute. Ma questi sono vuoti. E a me il bicchiere vuoto mi fa venire nervoso. Sotto, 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 dai, sotto, sotto.
Pierto suona in coppia il giornaletto e manca da minacce e pada da sardaccia. E ti faccio vedere io come si fa a trovare una donna per un amico, eh? Ti faccio vedere io. La capa strumette, guardando dentro specchio, puoi fare il coreador, come fanno a Santa Fe, come fanno ad Hollywood, e questa è un Wil je met me dansen? Guarda che io non capisco la bandiera. Ik zal je ra-cha-cha-cha leren. Ma cosa succede qua? Ma siamo diventati tutti matti qua dentro? Disgraziato! Calmati! Non mi calmo, ho capito? Non mettermi le mani addosso, spaccio tutto io! Io non mi calmo, ho capito? Non mettermi... Strano, sono già passato 5 minuti e ancora non hanno buttato fuori. Eccolo là. Vi sfascio tutto, io vi sfascio! Lasciami che vi sfascio tutto, Federico! Ti sei fatto male? Bel Signor, maiale, il tuo amico. Sai cosa ti dico io? Mi sono stufata. Al lago ci andate da soli. Senti, Vincenzo, mica si sarà sentito male. No. Federico, come ti senti, Federico? Oh, porco! Ma guarda un po' questo. Beve 3 bicchieri e deve ridursi in questo stato. Hey Corrie, ben je kindermeisje geworden? Ehi, ben moeie met je eigen. Vado a cercare le valigie e torno subito. Hoe was het vanavond? Nou, ik mag niet klagen. Ik heb goed verdiend. È un bel divertimento di andare a passare il weekend con questo sacco di patate. Ma tu non sali? Cosa vengo a fare? È meglio che parta stasera per l'Italia. Fa come vuoi, ti accompagno alla stazione. No, fa niente, presto. Faccio 2 passi, così almeno vedo la città. Hey, Hammy. Ho capito. Fai attenta a non ti far fregare. Vale 10 florini come tutti. Se ne ti chiede di più, non fare il fesso. Arrivederci. Arrivederci. Su. Oh, Lasro. Federico. Federico. Dorme. E me lo saluti tu domani, eh? Ciao. Sì, te lo saluto Ciao. io. Ciao. Ciao, Vincenzo. Ciao, Cori. Sera. Ah, tu non trop los, recht, amigo? No, io partire stasera alle 11. Italia. Ah, Italia. En wil je een souvenir van Holland? Sì, souvenir d'Olanda. 15 fiorini. Va bene.
Geld. Ah, sì, sì. Kom binnen. Ma tu non ti spogli? Wat? Io spogliare? Sì, 10 gulden meer. 10 fiorini. Va bene? Zo, geld. Ah, sì. No, nog eens. Perché no kus? Per andare alla stazione. Rechtuit, dan links, rechts en steeds maar Vabbè, rechtdoor. speriamo di trovarla. Ciao e grazie. Ciao. Hey, kom! Ik rij je naar het station met de auto. Addio e grazie del passaggio. Addio. Scappo se no prendo il treno. Ehi, Lucarchia. Non c'ho tempo, lo faccio in treno. Lucarchia, ehi! Scusi, il treno per l'Italia. Axe però! E questo è il treno per l'Italia. Ehi, ti treno! Per favore, quando c'è un altro treno per l'Italia? Per Italia, domani. Domani. Mezzogiorno. Hey, Ah, je hebt de trein nog gemist. sì, il treno è partito. Wanneer komt de volgende trein? Altro treno. Ah, un altro treno. Domani mattina, mañana. En waar ga je slapen? Slapen. Dormo qui finché non mi buttano fuori. Wil je met mij komen? Eh? Jij en ik. Trr. Weekend. Ja? Ma guarda, te potevi anche decidere prima. Wil je niet? No, no, no. Volevo dire che ti potevi anche decidere prima. Ah, oké. Blijf hier. Ma cosa raga capito adesso questa? Marto e Gudo. Menier, solo venirò volando. No, guarda Sant'Alfonso che c'ho da fare. Scusa, un momento. Amico. Cosa c'è? Aspetta. Cosa vuoi? Una parola. Mi presteresti un paio di fiorini? Ah, sì. Grazie. Non c'è una sigaretta? No, non fumo.
Scusa, sai, ma momentaneamente questo è un momentaccio. Ma appena mi rifaccio, te li restituisco, parola d'onore. Sì, beh, guarda Sant'Alfonso che devo andare, Sant'Andrea, Alberto Sant'Andrea Pugiovanni. Se passo ancora da queste parti ti vengo a trovare, d'accordo? Fa presto, perché ho appena risorto chi ci sta più in Olanda. Tempo un banalissimo anno e sfondo in America, sfondo. Hoor je? Ah, il mare. Sì, domani jij en ik mare. Se vuoi. Chissà dove la mega porta questa. Kom. E tu a questa casa? Sì, mia casa. Ah, bella. Come si dice? Beautiful? Oh, no, beautiful. Ma è mia casa. Lust je dit? No, grazie, non ho fame, ma se vuoi mangia pure. Wil je Ginevra? Ginepro? Beh, tanto per gradire, ma un goccetto. Salute. Dat is mijn familie. Papa, mama, fratelli. In guerra tutti kapot. Tedeschi kapot. Ga naar boven. Molto freddo qui. Ci sono abituato io. Ehi, attenzione, la testa. Wil je hier of daar? Per me, dove vuoi. Kom, help me. Sì. Ehi, sei piccoletta, eh? Weet je, er is nooit een man in mijn huis geweest. Huh? Mijn uomo staat in casa mia. Aiuto. Aiuto. Tiratemi fuori. Tiratemi fuori. Aiuto. Vincenzo. Aiuto. Vincenzo. Dove siamo? Ehi. Ehi, ma si può sapere cosa fai sveglia a quest'ora? Io ho fame. Accidenti, ma tu non puoi stare ferma neanche un momento, eh? Wil je iets mangiare? Eh sì, un po' di fame ce l'ho anch'io, sì. No, no, no. Ik ga.
Els. Più a trovarti. In mezzo a tutta sta sabbia. Bello, eh? E pensare che ieri a quest'ora stavo ancora sotto e oggi sto a guardare il mare. Ieri io morto, caput. E oggi... Vanno a partire, Italia. Quando io parto? Stasera, alle 11. En var in Italia? Dove? A Lendinara, sul fiume Po. Come te lo spiego? Qui è il fiume Po. Venezia, Lendinara, capito? Ah, Venezia. Molto bello, très chic. Sì, ma io non ci sono mai stato a Venezia. Ah. Mai. Warum adesso in Holland? Hier? Io perché mi trovo qua, per la grana. E now, als je partir, non più geld? Sì, non geld, ma anche non caput. Ben je getrouwd? Sposato? Chi io? Sono mica matto. Perché matto? Senti, vogliamo tornare a casa perché qui c'è troppo vento. Non ti piace vento? Non è che non mi piace, ma dentro si sta meglio, no? Ma che cosa stai facendo? Perché sei andata via così? Ti ho fatto qualche cosa? Ik wil nu weggaan. Cosa vuoi fare? Beh, io amico in Corea al Lago, anche noi. Ma non avevi detto che restavamo qui tutto il giorno noi due soli, no? Ik wil me amuseren. Voglio ballare. Niet leuk ballare? Sì, ma... Kom. Kom. Chi te capisce è bravo.
Nou, daar heb je ze. Hé, kom. Hi. Ma cosa fai qua? Eccolo lì quello che diceva di partire. Ho bene capito, tu in Italia non ci torni più, caro mio. No, non hai capito proprio niente perché io stasera ci ritorno in Italia, ti garantisco. A piedi magari, ma ci ritorno. Va. Zo veel drukte hebben jullie rechts. Wat zou hij min zeggen? Bemoei je met je eigen zaken. Perché c'è? Qualche cosa che non va? No. Non funziona. Ma sì, per funzionare funziona, solo che la mi sembra un po' matta. Perché? Perché? Sarà forse che io sto olandesi va a Remengo non le capisco. Che cosa serve capire? Queste qui si vogliono divertire, basta. Vero, Elske, ti vuoi divertire? Wat zegt hij? Hij zegt of je wilt amuseren. Oh ja, ik wil me amuseren. Hoe is dat in Italiaans? Vertire? Ecco, divertire. E allora andiamo a fare una gita in barca, ragazzi? In barco? Ma sei matto, è tardi, bisogna ritornare. Ma come bisogna ritornare? La domenica non è mica finita, io devo ancora cominciare a divertirmi. È vero, Els? Hai voglia di fare un giro in barca, tu? Wat? In barca! Oh, barca, leuk! E allora andiamo, via, su! E tu? Non vieni in barca? No, mi fa venire il mal di stomaco, non ci vado. Ma tu vai? No. Ma cosa sta a fare? Vai, non ti preoccupa di me. Ma tu proprio non hai voglia di andarci? No, quando dico di noi no. Allora resto a farti compagnia. Ehi, corri! Ciao! Mi sono stufata di stare al sole. Ale, andiamo dentro, ho voglia di ballare. Ciao. Stai buona che andiamo a finire in acqua qui, eh? Possibile che voi italiani non pensate altro che... Scusa, Cori, mi dice cosa vuoi pensare d'altro? Sono stufata, chiamala. Opla. Ecco qua. Dai, bionda, Dove vuoi andare? a sederci un po', ci riposiamo lì, no? Je bent gek, io non lavoro oggi. Ma no, cosa vai a pensare? Ci riposiamo lì al sole, io e te. Vieni qua, non avere paura, vieni. Ja, ik heb je door. Mica ti mangio, eh. Ecco, guarda qua che bello, eh? Là. Dai, vieni a sederti qui. Dai, bionda. Beh, ma cos'hai? Guarda. Ah, komt u hier? Oh, vacca bestia, ci mancava anche la tenda adesso. Kom. Alsjeblieft. Alleen voor u. Gentile, hè? U wilt toch wel? Spelen jij?
Dank u. Uw bekertje? Alsjeblieft, dank u. Buono caffè, hè? Nog ragnonel. No, per me basta. La deflazione. De fles. È il quinto, poi ti fa male. Sono abbastanza grande per occuparmi degli affari miei. Va bene, come vuoi. Dai, fammi ballare. Almeno tu balli bene. I'm crazy about a rock. You're crazy about a rock. She's crazy about a rock. Oh, she's crazy about a rock. Everybody rocking, everybody dancing. Rock, rock, rock. Hey, yeah, about a rock. You're crazy about a rock. She's crazy about a rock. She's crazy about a rock. Everybody rocking, everybody dancing. Rock, rock, rock. Vieni dentro che fa più caldo, dai. Vacci tu al caldo. Metti questa, che pigli freddo. Vieni. Ma mi vuoi lasciare in pace? Cory, ehi, Cory. Senti, Cory, non sarà mica per Federico, no? Dai, su, non te la prendere. Ascolta, sei troppo di cuore tu, ecco. Tutti uguali voi uomini con il cuore fra i piedi. Guarda, stanno arrivando. Posso neanche andare a buttarsi nel lago. Porca malora che bagnata. Viva la faccia dell'Italia dove non piove mai. En kijk eens hoe het eruit ziet. Zo vulkaneus ziet, idioot. Maak ik eens zorgen om mij? Hier, trek dit aan. Waarom ging je zo ver? Maar ik sta net aan het stuur. Deed hij wat? Deed hij wat? Wat zou hij moeten doen? Però quella Bruna che bella bestia, eh? Di un po'. Se ci prendessimo su due di queste pivelle coi calzoni e tutto quanto e così piantiamo quelle due rompiscatole là sopra, eh? E sì che non sei più un ragazzino. Potresti anche piantarla di dire certe fesserie. Ma si può sapere che cosa ci avete oggi voi tutti quanti che non si può più nemmeno scherzare, eh? Uè, non te la prenderai mica per una... Dai, va, bevi un ginepro che ti passa. 2 ginepri, signora. Meno male che ci sto io. Quella ritornava nuda, ritornava. Tu che cosa prendi? Io piglio niente. Vieni qua, fai sentire. Hai capito, eccola qua quella che dice che beve solo gasosa. E non te ne sei mica scolato uno solo, eh? Però questa volta per i conti siamo pari. I soldi li cacci fuori anche tu, eh? Quando che la pianti deve farlo spiritoso, eh? Guarda che casomai la pianti tu, perché a me così non mi ha mai parlato nessuno, hai capito? Beh, oggi ti parlo io. E se vuoi proprio saperlo, te lo dico in faccia quello che penso. Mi fai schifo. Ringrazia il cielo che Federico non ha voglia di fare la Cassotti, perché tu questa sera torni in Italia, non col treno, ma con l'autoambulanza. C'hai anche paura? Nemmeno 3 come te mi fanno paura. Questo mettitelo bene in testa, disgraziato. E allora cosa aspetti?
Guarda che è 100 volte meglio di te. Cosa c'entra Elsa adesso? C'entra e cerca di essere un po' meno italiano, un po' più intelligente, imbecille. Ma vieni, lascia perdere. Hai capito? Imbecille. Dai. Andiamo. È un piacere ad un amico disgraziato che se a quello gli metto le mani addosso lo faccio polpetto. Ma dai, Federico, non ricominciare. Ma piantala anche tu di tirarmi, hai capito? Mai stufato. Ma avete stufato tutti quanti oggi. Mi avete rotto le scatole, va bene? Ma cosa c'entro io? Ma vedi ieri sera che mi fai la lagna, me l'hai mandata di traverso questa domenica. Sei contenta? Adesso però basta. Vacca miseria, quel porco mondo di una miseria schifosa, vacca. Ma chi me lo fa fare di andare in giro con quella disgraziata la domenica? Ecco, chi me lo fa fare? E adesso dove è andata quella cretina? Le 7:15. Mi fa perdere anche il treno della mina, mi fa perdere adesso. Corri! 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 Non sarà mica andata a finire nel lago quella cretina. Corri! Disgraziata, è un'ora che ti chiamo. Cosa sei diventata sorda? Ma cosa vuoi fare? Vuoi anche farmi perdere il treno questa sera? Lasciami stare. Beh, ma adesso cosa ti prendi? Lasciami stare! Vattene, ti ho detto! Ma sei impazzita? Corri! Perdona, Ma piantala, basta, adesso piantala! perdona! Corri! Corri! Dai, non fare così, non vorrei mica farti vedere della gente adesso, piantala. Ma ne frega della gente. Su, piantala adesso che ti fa male. Che adesso ti preoccupo di sapere come sto Ma almeno male. spiegati, si può sapere cosa ho fatto, dimmelo! Anche il coraggio di chiedermelo. Hai questo coraggio. Ma insomma, corri, vieni qui, non fare la stupida! Non venirmi dietro. Corri! Corri! Ecco, guarda qui in che stato sei ridotto adesso. Vieni qua, dai. Vieni a cambiarti, se no ti prendi un accidente, ti prendi. No, non vado a cambiarmi. Se ti faccio perdere il treno per la mina, chissà per quanto tempo tu Ma non dai, adesso non fare la bambina, non vorrei andare in macchina tutta bagnata, eh. Guarda, la macchina è mia. Posso bagnarla quando voglio. Voi altri che cavolo ci avete da ridere? Ay, cómo viene, cha, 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 a gozar y pa' vacilar. Ehi, partire a Amsterdam. Trr, trr. Calma, bionda. Tu vai a perdere il treno. Se perdo il treno lo perdo io e non tu. Oh, tu vai chiovete. Senti, cerca di calmarti un po' il nervoso, capito? Ah, sì? Allora vai solo ad Amsterdam tu, in Val d'Hôte. Ehi, pagare. Ehi, Els! La valigia! Scusi, per Amsterdam? Ja, Amsterdam. Hey, Els!
je vandaan? Van Wijk aan Zee. Zo, van Wijk aan Zee. Wat zit er dan in die koppen? Niks. Wacht even kijken of er helemaal niks in zit. Wacht even. Wat zat dan? Mag ik het even weten? Dat zijn mijn zaken. Dat zijn jouw zaken, zijn mij, begrijp je dat? Geef terug die Wat koffer. ben je hier? Vuile ratkleeuw, ben jij belazerd? Ik zei je neus van je kop afslaan, begrijp je dat? Hou los, godverdomme! Dit zal ik zelf opkomen, vuile, vieze kleeuw, ik zei je. Laat los! Vuile kleeuw, vuile ratkleeuw, Stel het niet uit, hier door zijn woord is de weg aangeduid. Hier in ons liefde staat hij voluit. Liefde vol zegt hij kom. Heerlijk, heerlijk zal de ontmoeting zijn. Als ontloos ons harten zuiver zijn. Els! Hey, zoek je Els? Sì. Els no qui, partita. Partita? Ja. Hey, tu venire amica? Tieni soldi. No, grazie, un'altra volta. Ok. Kom tot de verlossing. Je hebt dimenticato valigia. Grazie. Io ero venuto a cercarti, ma tu non c'eri. Anche perché devo darti... Io non ho chiesto denaro. Ehi, Elsa, ascolta. Non volevo offenderti, credevo che eravamo d'accordo col mio amico. Oh, più amico. Italia Express. Tu vai, perdi il treno, vai. Allora... Grazie. Come si dice? Tanchi? Perché tanto? Perché sei stata gentile con me. Un giorno, se vinco la lotteria, ti vengo a trovare fino qui. Capito? Geef me een kus. No kus? Senti, Elsa. Italia Express. Je mist je trein, vai. Vai. Maar het 8e perron. Hallo,
De Italy Express staat op het punt te vertrekken van het 8e perron. Adesso ci viene pure l'acqua nella 64. Domattina calano le pompe. Vooruitzoeken fles milk. Die rotzai Vagnoli. Federico! Che c'è? Alla fossa 64 stamattina ha cominciato una brutta infiltrazione d'acqua. Attento che la pompa funziona male. Pescato un pesce! Ma quando è che la pianti con questi scherzi del cavolo, vacca bestia, non ci avete altro da pensare? Ti ha accontentato la tua bionda ieri, Maestro, perde figli e mamma, non vedo che passa, i ciancini Oh, la prossima volta che vai a Amsterdam, perché non rimorchi una di quelle e la porti qua? Già, così almeno se rimani sotto un'altra volta è inutile che ti veniamo a cercare. Sei sistemato. Sì. Lascia andare, va. Che anche stavolta hai perso il treno. Ma no, vedi, stavolta è stato per il fatto della valigia. Chiama la valigia! Vacca bestia!